E tu che stai cercando? E tu che stai cercando? Mi aspettavo Attento alla tua aquila I cacciatori romani non hanno scrupoli Tahira! Ma che cosa... Anch'io sono felice di vederti Sei in forma? Sapevi che ero in zona? Lo speravo Lasci tracce del tuo passaggio Ho sentito molte storie su Bayek di Siwa Come mai ti trovi qui? Evito che questa valle diventi un macello dei romani Catturano i nostri animali E poi li sacrificano a Roma in onore dei loro dei L'ho sentito dire Non posso sconfiggerli da sola Ho pregato Sobe che sei arrivato Tu Vieni Tahira! Aspetta! Ehi! Come mai sei giunto così lontano? Dopo che ci siamo divisi Sono stato catturato da forti correnti Sei mai tornato a Siwa? Al compito di Mejai? Per poco Non era più casa mia E tu? Come ci sei finita qui? Ho preso ispirazione da te Considerami una guardiana Cos'è questo posto? Un santuario di Sobek Molto vecchio E pericoloso Sali! Non è sicuro qui sotto teeth Non è sicuro Ma ? Faccio eel vecchie rovine vecchi dei forse ma non vuol dire che non siano potenti guarda per le corna diamo figlio di sobek ma dov'è ne manca uno i romani ti aspetto all'accampamento romano grazie